Salve, come state? Mia tenerezza Ecco I capelli però Pijama 1 e mezza Fino a quest'ora non potrete Sapere quello che ho fatto Ho pensato e ho penato Ecco un tempo Io mi identificai molto Durante diciamo I turbamenti adolescenziali Dove si vive Di proiezioni Ci si proietta Sul grande schermo E si ammira se neanche Robert De Niro in Casinò Doppiato da Gigi Proietti Basta Ora parte gli scherzi Sì Devo Ammettere in totale onestà Che in passato Mi immedesimai Proprio nella parte Robert De Niro Ma questi Sono Strange Days E quindi Da Bob De Niro Sono diventato Stanotte 1 e 25 Ralph Fiennes Lenin Ero Notate il neo? Anche qui I nei Il nero Comunque Diamoci a delle Prelibatezze A delle squisitezze Oserei dire Semplicemente A delle dolcezze E a proposito Di Strange Days Vi ricordate Nanni Moretti? Cos'era Caro diario? No Aprile Non prende sonno Come me Si risveglia Come me Torniamo forse A Robert De Niro Di Awakenings Hai mai geccato? Hai mai zigo viaggiato? La vedi quella Filippina laggiù? La vedi? Dopo Vi farò vedere Comunque Tornando invece Una vita Meno nera E più bianca Questa non è male La mangiamo però dopo Anzi Nei prossimi giorni Non ho Non ho appetito Stanotte Non ho fame Crema da spalmare Alle nocciole E al cacao Hai mai geccato? Hai mai zigo viaggiato? Valori nutrizionali medi Energia Grassi Acidi Grassi Saturi Carboidrati Zuccheri Proteine Sale Sale Stanotte non sale E' lì Diciamo non è Ecco Una vita salata Eh sì Salad Salad Saladino Salatini Forse più tardi mangerò un'insalata Chezza Sì Scusate No scusate Andate Ci sono due barattoli Di hotella Uno Ripongo qui E due Ripongo qui E questo E questo Lo metto di nuovo qui Ok Ciobar Bene Denso e cremoso Denso e cremoso Capito donne? Eh sì Sono un uomo svenevole Scontato Sì Dico un sacco di banalità Ma questa è una convenienza Da leccarsi i baffi Basta adesso Basta Facciami seri Sprofondiamo Penetriamo nella notte E spostiamoci Nell'altra stanza Ok È un pezzo molto lungo Lunghissimo Visto? Il let è già pronto Qui si è bloccato tutto Tra l'altro Questo coronavirus Vedete Si è spento il pc E voi siete sempre più piccini E non vi accendete mai Qui E anche Ecco Andiamo avanti Allora Coronavirus permettendo Sono l'amore Permettetemi questa osservazione Sono l'amore L'amicizia Il sesso I motori dell'azione Chuck Si gira O sono i soldi Non solo di Christopher Nolan A renderci Brad Pitt Di vento di passione Per chi non conosce D'altronde Molti maschi Innamorati Ma non corrisposti Poi si danno Alle fiction Con Gabriella Pessione È ovvio Ovvio Allora La mia generazione Degenerata no Peraltro da me Vissuta Di vita riflessa Anche riflessiva Diciamo pure da fesso Non è che l'abbia capita molto Anche perché Va detto senza se Senza ma Posire dire in maniera Perentoria Inderogabile Altresì Insindacabile E incontrovertibile È come sopra Da me evidenziato Insomma Nel testo Metterò nella descrizione È nelle prossime righe Chissà Forse anche Nelle prossime rughe Ecco Rimarcato E quel ragazzo Ha dei lineamenti Del viso Molto marcati L'ombarca Antonio Non me ne addentrai molto Anzi ne fui Addentato E Vivo sbranato Potevo dire Sbranato vivo Però Era per creare La rima baciata Anche perché qui Parleremo di baci Perugina Di altri cioccolatini Non lo so In modo Rimarchevole Allora Non fui affatto Un lupo solitario Bensì Di Elephant Man Godendo Godendo Dei cazzi Degli altri Gli altri Entravano lì Lì dentro Io Godendo Nel vento Ma fu il mio vanto Avete sentito Cosa ha detto Conte Dovete resistere Dovete tenere duro Altrimenti Gli sforzi Saranno vani Ok Fui accusato Di essere invidioso Di rosicare Per le gioie Altrui In verità Vi dico Che fui un contemplatore Della felicità Del prossimo Adesso devo un po' Accelerare Altrimenti Non sto nel minutaggio Ok Cerchiamo di realizzare Un'opera Concisa Senza Fese Di questi ragazzini Che a volte mi scrivono Su youtube Che io avrei La testa Circoncisa Addirittura Il cervello Circoncisa Qualcos'altro C'è la circoncisione Incisione Ecco Incisione Per la precisione Ecco Anzi Agurai perfino Al più stronzo Bastardo E già Pene Pene a volontà Consentite felicitazioni E condoglianze Inflitte a me stesso Situato perennemente In zona suicidaria Anzi Da malinconici Personali Tristissimi diari Torniamo Caro diario Ovvio Il discorso Non fa Una piega Mi piace anche molto Il primo cinema Di Argento Dario Profondo Rosso Suspiria Tiri un suspiro Un suspiro Di sollievo Ecco E ora Dalle palle Mi levo Scriverò Un'altra opera Io sono Dracula 3D Basta Adesso Stiamo un po' Cazzeggiando Troppo Ah Il primo cinema Di Argento Dario Miei dromedari Insomma Ci sono i pachidermi Gli uomini Malati Di elefantiesi Oppure Della Sindrome Da John Merrick Ci sono anche I rinoceronti Ci sono Ci sono Le giraffe Insomma Quest'umanità In cui includerei Essendo io Amante di Tim Burton Anche gli animali Anzi Gli animali Devono includere Gli umani Ecco Mie dromedari Pene Non nel senso Di patimenti Afflizioni E flagellazioni Bensì esattamente In maniera abbastanza Prosaica Di godimenti Derivanti Da una sana Robusta Libidine Ben sviluppata A livello genitale Che poi Insomma Ci sono dei danni Per colpa Di una cattiva Educazione genitoriale Ti vogliono castrare Dicono No Laureati Laureati Sì fai il bravo Sì tutti ti faranno l'applauso Però Nessuno ti farà Ecco Se continuiamo così A livello genitale A me invece Dissero sempre Di essere una persona geniale Che fece pena Ma seppi E so ancora Prenderla Con filosofia Potevo utilizzare Per questo video Un effetto seppia Invece Utilizzo Un classico Bianco e nero Proprio da Noir Anni 50 Suo arredamento Un po' anni 70 Ma seppi E so ancora Prenderla Con filosofia Si credo che Chi filosofeggi Per stramatizzare Le proprie sfighe Per sublimare Le piccole O grandi tragedie Del proprio vivere Quotidiano Molto scalognato Sgaruppato Scalcagnato Meriti una cattedra A Cambridge Perché? Perché no Anche a Oxford Perché no Poiché senza Bisognare di Master O di Matrix No Ma Master In teoretica Ermeneutica Da Umberto Eco Di Scienze Delle Comunicazioni Della Minchia Oltre che essere Un pensatore Superiormente Elevato Alla potenza Del Dostoievski Più infernalmente Sprofondato Nell'incurabile Melanconia Sia per l'appunto Un essere penante No infinitamente Pensante Quindi eternamente Intoccabile Amabile Subito da venerare E beatificare Da adorare Che? Che? Tronco qui il perché Che? Con il cento Sì? Sventrato Ma non svettando In quanto ad Animalesche Basse Volgari Socialmente Aggressive Tribali Trivialità Carnascialesche Mondane Frivole Effimere E aggiungerei Come se non bastasse Carnivalesche Porcellesche Carnali Abbia dovuto Compensare Il vuoto interiore Non certamente Quei due vuoti Femminili Visibili All'esterno O dall'esterno Nelle foto Di nude glamour Ubicate rispettivamente Nella zona pubblica E in quella Diametralmente opposta Simmetricamente Allineati Nelle donne Più normali Fisicamente Per alzarsi In volo Mentalmente E forse Poco lì Internamente Mi dissero sempre Ma Mostrati di più Non ti vediamo mai In nessuna situazione Pubblica Ma Sicuramente Non mi vedrete In nessuna situazione pubblica Perché è un certo pudore Diciamo Da conservare Ecco Al massimo Potrete vedermi Col pullover Ora facciamo in serie E assumiamo Un contegno Degno Contegno Degno Di Philip St. Hoffman Per l'appunto Di Scent of the Woman Un uomo indignitoso No Di Di The Master Compianto Philip In verità Poi citerò anche Todd Phillips Cosa diversa In verità vi dico Che costui Philip Non Philips Philip Seymour Da sbattere Immantinenti In manicomio Fu un charlatano Che si illuse Con buonismi Consolatori Da imbonitore Prendi la caramellina La pastiglia Lo zucchero Ecco E da improvvisato Psichiatra della mutua Di curare Ogni Joachim Phoenix Prima che impazzisse Definitivamente In Joker Con una controproducente Terapia psicoanalitica Del tutto erronea Dunque orrida Secondo me Questa fu una terapia Più che psicoanalitica Anale Proprio Le l'ho mise nel culo Completamente Così come Fece Jung Fa spender Con Kira Knightley Di Dangerous Method Una cura Diciamo Che ti incula Direi Aleatoria Sì Campata per aria Che costò Oh Quanto mi costò Oh Soffrì nel costato Eh sì sì E non Non mangiai Metaforicamente parlando Nessuna Marmellata Nessuna crostata Che costò Di patetici Parlo un po' Sotto Sottovoce Perché l'ora è tarda Non vorrei Svegliare vicini Soprattutto Svegliare voi Che costò Di patetici Deleteri Addolcimenti E una coscienza Innatamente arrabbiata Oramai Irrecuperabilmente alienata Sì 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 Forse traviata E immondamente deturpata Inganata con pedagogiche Lezioni da Dario Fo Dei poveri Ora Sapete che Dario Fo Insomma Ecco Digioneggiavano Beh La vita è andata così Ma guardiamola sotto Un'altra ottica Quale ottica? L'ottica avanzi Sì sì Perché poi Non perché vi toccate Quella leggenda Ma perché siete toccati qui E secondo me Anche qui Nelle palle Degli occhi Sì Dico sempre Che da cosa Nasce coscia Ovvio Nascono i bambini Una coscia Ce l'avranno Se saranno donne Avranno un bel paio Di cosce No? Le cosce Sono importanti Anche per gli uomini Soprattutto Se svolgono Diciamo la professione Tra virgolette I calciatori L'importante è che Abbiano cosce Utili Diciamo Dei quadricipiti Utili Per usare Bene Per giocare bene Con le palle Ok Direi aleatoria Si campiata per ara Che cosa Adesso Ora molta gente Crede che io non creda Crede che io non creda Amore Costoro sono solo Dei miscredenti E dei milantatori Degli impostori Il vero amore Lo conobbi Durante la pubertà Quando al tintinnare Senziente Delle mie prime emozioni Anche bollenti Torniamo Ecco Auto Eroticamente Bollenti In quelle notti Insonni Un po' da deficiente Come nel romanzo I dolori O i deliri Dolori Poi è la stessa cosa Del giovane Werther Bramai Lasciate stare A proposito Di calciatori Quelli del Werther Bremer Una cosa diversa Questi crucchi Questi uomini Tedeschi e germanici Bramai le pudiche Pudiche Rose gote D'una mia compagna di classe Dagli occhi violetti Liz Taylor No Però Amava molto il film Torna a casa ad essi E Aveva un cane Però chihuahua Mi diceva sempre Ciao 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 Adesso porto fuori il cane Come te Ciciccia Ciao ciao Cihuahua Gli occhi violetti Fanciulla in fiore Dall'antura angelicata Sessualmente ancora Non sverginata Per cui soffrì Di impensabili Struggimenti Commoventi Nel mio letto A tarda notte Come adesso Mi contorse Anche in modo Masochistico E quasi violento La mia sofferenza Psichica No Psicofisica Poco figa In tutti i sensi Sensi Poco figa In quei momenti Virilmente Anche virilmente Vulcanicamente Esplosivi Penosi Fu straziante Lacerato nel girone Diabolico Del mio desiderio Lancinante Sognai di essere Il nuovo Ghete Ghete Di Faust Contattando No Sperando No Contrattando Un patto Si dice Patti chiari Amicizia lunga Si spera anche Qualcos'altro Lungo Se la patta Ecco Allora Contegno Degno Di Philip Un patto Con un esorcista Che mi liberasse Dai miei demoni Interiori Se al fine Di poter solamente Sfiorare le guance Burne Per baciare Le labbra Porpure Della mia ninfa Plebea Da me ingenuamente Giovanilmente Idealizzata Quindi fantasticata E magnificata Più del necessario Mi sarei Sconsacrato Ebbi però Col tempo Ragione da vendere Poiché credetti Che lei fosse Una strafiga Esagerata Invece Con mio sonno Rammarico Ravvisandone Oggi le sue Foto Su facebook Costatai Amaramente Che la sua vita Fu peggiore Della mia Sì molto Sfigata Un tempo Costei Fu stupenda Una dè Immacolata La mia ragazza Preferita Personalmente Osannata La purezza Romantica Davvero Nella sua Perfezione Altissima Oserei dire Cristallina Irraggiungibile Soprattutto da me Gli altri La raggiunsero Invece E come Magicamente E magneticamente Incarnata Dunque Presto Scarificata Agli altri Non da me Con la quale Immaginai Di trascorrere Assieme Tutta una vita Già mai Adolorata Invece Dopo le mie Vigliacche Ritrosie Assai Pavide Lei presto Non fu più Illibata E io Nel visionarne Le immagini In modo Allibito Immagini Ove Ma parve Assai Sciupata Dopo averlo Lì preso Presi E prendo Sempre Maggiore Coscienza Che addirittura Rispetto a me Questa qui Rimase Decisamente Più inculata Dico ciò Poiché Devo confessarmi E sgravarmi Di molti dubbi Che nella mia esistenza Dunque resistenza Amletica Essere o non essere Meglio non essere Così non si soffre Da tempi immemorabili Mi stanno tormentando Rendendomi un uomo Combattuto E sempre meno combattivo Fui cornuto? Lei sarà Ecco Chissà Eh sì sì Lei è uno sfigato È inutile che usi i cornetti Che mangi La brioche Dai Eppure Già mai abbattuto Altamente me ne sbatto Poiché ripeto Solamente innalzando La mente E sollevando poco le gonne Dunque stigmatizzando La Sacra Santa Parco Dicio Senza femministe A rompucazze I coglioni A queste dannose donne Chi dice donna Dice danno Ma è un gioco di parole Stupidino Ma è creato Da questi Maci Maschi Bostrosini Ecco Devo constatare Che l'umanità È un porcile Fatto comunque Di omoni Troioni E di donnette Puttanone L'amore esiste Finché Si illusi E resiste Finché dura Poi Si affloscia Quando invece Nei rapporti Non solo Sensuali Consessuali O sessuali Interviene il denaro Di mezzo Fai una vita Da mediano Eh sì Mediano E tutti gli anni Gli anni Passano in un battibaleno Anche forse Con un battiscopo Alcune grazie a botte Di culo pazzesche Fanno i soldi E poi Quelli che hanno i soldi Se le fanno Alcune Oggigiorno pure Molte Questo pezzo Pure Molte ragazze Da principio pure Innocenti Pure Che lì c'è il purè Pur di farsi uno yacht Puramente si danno Una vita da mignotte C'è la sventola Il miglior offerente Si vendono Si svendono Insomma In maniera veniale Veniale Sve Vengono Il miglior offerente Non è più un uomo Sofferente Interiormente E poco Sì molto Amorevolmente Essendosi sistemato Lì Soprattutto Avendolo Avendolo Essendosi Avendolo Avendolo Ecco Avendola Più di Leo Di Capro Di The Wolf of Wall Street Cioè rubando Con meschini In trallazzi Regalala Alla sua lei Tutti i suoi gioielli È ovvio Portandola Alle feste Anche festine Con tanto Di frizzi e lazzi Un po' come Sam Rothstein Di Casino Torniamo a Bordeleiro Fino al quale Primae c'è la bellezza Sempiterna Svettante Una Sherlstone Soccola Come non mai Che cos'è Non è una Quella Un infingarda Doppio giochista Più magnaccio Del pappone James Woods Con cui sta Si Sharon Di Casino In una versione Stregonesca E matura Molto milf Quindi anche matura Di Johnny Foster Di Taxi Driver Mentre Bob De Niro È la versione Possibilmente Ancora più stupida Del suo Travis Bickle Storico Oserei dire Stoico Ci vogliono veramente Due palle come un toro Per rifiutare Sable Shepard Una che lui portò Persino a vedere il porno Tra l'altro poi Diressa il film The Good Shepard No? Che significa? Il buon pastore Oppure La buona Shepard Sapete La stessa cosa The Good The Bad The Bad Bad Cattivo Non Bad Il letto Ok Al che Lei lo scambiò Giustamente per un pervertito E per un porco Ma lo perdonò E forse alla fine Fu sul punto Anche G Di fargli un godibile dono Chissà se Il condomino Nonostante Tutti i condomini Che poi Si è diventato Ecco Ma proprio sulla strada La prendonò Forse a cazzo suo Gli tirò La marcia non marcia Girò La salutò E nella sua notte In perritura Si inabissò E forse Sul finire dei titoli Di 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 Coda Per la solita Via Svolto Lasciando la sua Sibilla Come una povera Fessa Fessa in meridione Sapete che significhi Figurativamente Sfigurativamente Parlando Aves Da quando si dice Quella Aves Eh Se vince bene Travis Certamente Poiché Lascia parla A bassa voce La Shepard Pensò che Dopo aver salvato La minorenne Prostituta Iris Fra l'altro Iris Questo Questo vengo Taxi Lo danno spesso Iris Come sta fatto No Lo Stato avrebbe dato A Travis L'indennizzo Milionario per sé Stato a prima Un coglione Esagerato Sì Lei pensò questo La Sibilla Ora è ricco Questo ora è ricco Non è che mi vada molto Che con questo tizio Scoprerò come una riccia Ma almeno può comprarmi La pelliccia Forse per presto Potrà anche regalarmi L'abbonamento Per iscrivermi in palestra Sì sono molto bella È ancora lungilina Ma fra un po' Ingrasserò Avrò bisogno Di buttare giù Molta ciccia E ora parliamo Dell'amicizia No Le mie parole Non devono infondervi Tristizia Ma devo ancora Esservi sincero Senza indossare Una maschera di cera Buonista Di falsa letizia E meglio L'inimicizia Poiché fidatevi Già se Jonah Hill Di The Wolf of Wall Street Fosse stato il capo Il capo Di stato No Fosse stato il capo Di broker Anziché di Capro Senza lo stress dovuto Alla gelosia Nel riguardo del suo amico Nabab Non sarebbe mai dimagrito Spaventosamente Finendo nel reparto Di maniac La serie televisiva Del Fukuraga Regista di True Detective In prima stagione Sì è vero L'incontrò Sharo Stone No Emma Stone Dunque a prima vista Non è che gli andò Poi malissimo Ma non è che anche lei In questa serie televisiva Apparisse fighissima E perciò informissima No Jonah Hill A differenza di Di Caprio Non è affatto un bellissimo Ma è comunque ricchissimo Lo danno questo film Esistono ancora I bellissimi direti quattro Grazie al Casceda L'ho tenuto per film Come i trafficanti Firmato a registi Joker Todd Phillips Non voglio essere cinico Ma se Hill Un giorno diventasse più ricco Di Di Caprio Margot Robbie Lo sposerebbe Infatti Sharon Tate Lo sposò Polanski Perché fu Ed è un genio Semplicemente perché Ebbe la villa vicina Vicina a quella di Brad Pitt Per lo meno in cero Una volta a Hollywood Ora parliamo di Brad Sia molto chiaro Senza infincimenti E o panegirici A me Brad Pitt Piace pure parecchio Ma non sono eterosessuale Come Così come Così come del suo successo Quindi del suo smodato Essere sex Simbolo Sex Smodato potere sessuale Non sono geloso E o invidioso Affatto Come se suol dire Beato lui Che regala le sue belle Pene d'amore Vedete che il discorso Torna tutto E beati Beate gli spettatori Le spettatrici Soprattutto che l'adorano Allora Nell'esercito delle dodici scime Nell'arte di vincere L'assassino di Scusate Sono stanco Allora Nell'esercito delle dodici scime Nell'arte di vincere Nell'assassino di Jesse James Per mano del codardo Robert Ford E nel curioso caso di Benjamin Button Dobbiamo rifarla Dobbiamo rifarla tutta Dobbiamo rifarla Allora Nell'esercito delle dodici scime Nell'arte di vincere Nell'assassino di Jesse James Per mano del codardo Robert Ford E nel curioso caso di Benjamin Button E veramente bravissima Brava Ok Non ci sono cazzi che tengano Per la Madonna di Cristo Dunque non voglio sentire ragioni in merito Ne voglio ascoltare le ire Di dei gelosi mariti A quanti casini provocano le erogene regioni E appunto Titolo originale di Casino E Casino Che cos'è il Casino? Ma ne vogliamo parlare Di vento di passione Molti anni fa Quando questo film uscì La mia cugina di secondo grado In nome Cinzia Si per lui impazzì Per il Brad E al che le domandai dolcemente Con estrema sensibilità Quasi con un cucchiaio Ad assaggiare la sua Nutella Lei già pronta a essere Per Brad Ecco Tutta sciolta Ecco Con estrema sensibilità Tatto e cautezze indicibili Cinzia Brad È il tuo attore preferito Ovviamente Rispose lei Con lo sguardo perso E languidissimo Diciamo più che altro Giaco Rossetto sbavato E là tutta lilla Bagnatissima Sei sicuro che sia Il tuo attore preferito Oppure semplicemente È al momento La tua maschile erotica Non eroica Lascia stare Troi Ero Eroica Preferita Lei rispose La seconda Che hai detto Ecco Adesso Cinzia Non se la passa La grandissima Fa puntualmente domande All'assistenza sociale Poiché essendosi Inventata la balla Oltre a non essere bella Non è una ragazza normale Però non hai soldi Ecco Inventata la balla Da ipocondriaca Da depressi Inguaribile Secondo cui Di mal di schiena Sarebbe afflitta Per cui No meglio per cui Non solo non riesce Regolarmente a lavorare Bensì Onestamente non è che sia Angelina Jolie Dei bei teppi Quella Angelina Jolie Quella poteva avere Tutti i gioielli Angelina Jolie Quindi la vedo dura Che riesca molto A scopare E più che altro Vedo sempre Brad Pete Adesso non scopa più Angelina Con i suoi gioielli Però Lo vedo duro Sempre Sempre Soprattutto in cielo Una volta Hollywood Viste che è fisico Ancora La sua età A parte il pavimento Scopare Ecco Non riesca molto a scopare A parte il pavimento Malgrado i dolori Atroci Delle sue vertebre Lobari Cos'è I dolori Della giovane Ver Ma basta Allora A fratelli E nemici A nemici Siamo distanguati In questi anni Ne passai tante Come no E vidi dei cazzoni Mai visti Ragazzi pienamente validi Cioè invalidi Come Che essendo Svogliatissimi Si fanno Mantenere dallo Stato E con i soldi Della pensione anticipata A loro Fottutamente Largita Diventano molto vogliosi Con l'escort Se ne fottono Non valgono un cazzo Solo quando pare E piace a loro Come suol dire Vanno a tiramento di culo Di me invece Posso dire che Già mai nascosi Ce l'hai Il mio malessere Sì Che dovetti battere Anche marginazioni inaudite Per essere sempre stato Me stesso Soprattutto me stesso Lì Ha sempre letto Che soffrì come un cane Una solitudine agghiacciante E spettrale Ma per dignità A costo di morire di fame Altro che di fighe E cazzate varie E ancora infinitamente patire Non mi venderò mai Come Brad Pitt Pur di essere il protagonista In una boiata Come vi presento Joe Black E strazio Però non so Ove Io proprio rischio di essere sempre pensoso Ove dopo vento di passione Recitò con un attore Che avrebbe meritato Al posto suo L'Oscar per i due papi Sì Che cosa fu questa sorta di Oscar Alla carriera Dato a Brad Pitt Brad e Charlie Avrebbe meritato Quelle pericole da me Sopra menzionatevi Cioè Quelle che Nel testo Citate prima Ecco E citate Avrebbe dovuto quest'anno Vincere Hopkins Che c'entra Che già lo vinse Per il silenzio Gli innocenti ora Se proprio vogliamo essere realistici Senza vostri patetismi Pietistici Da uomini che si sentono In questi giorni Soli E notte Non c'è il sole Notte eterna Non tanta eterea però Perché voi fate sempre Ecco Senza baci Abbracci Da fancazzisti Rinchiusi Nella quarantina dovuta E di vieti imposti L'emergenza Covid-19 Non dovete dare di matto Delirare Per la punta A causa Del vostro angosciante Isolamento Strozzante Ora se mai Provate a immaginare Una donna più bella Di Margot Robbie Un uomo più bello Di Brad Pitt Pensate che siano Per di più Intelligentissimi Con un quotiente intellettivo Superiore alla media Sì Superiori Anche a quelli che Dopo le medie Si laurearono subito Senza in superiori Basta Che siano persone coltissime Poeti Superlativi Sì grandissimi In questo sistema capitalistico La sarea relativistica In tal caso Non c'entra neanche L'essere edonistici L'edonismo Meritiamo No Meritiamo Non meritiamo Un sistema meritocratico Mettiamo che queste persone Siano mute O che soffrano Soffrissero di qualche Patologia mentale Non propriamente Gioiosissima La gioconda A volte ambiguo Un po' come Brad Pitt Che sembra a volte una donna L'incarazione dell'uomo Nel senso di umanità Nel senso di umanità Della bellezza Hellenica Il dio greco Allora benissimo Oltre ad essere invidiati A morte Senza motivo Dovrebbero giorni e notti Sublimare la loro Anzi dovranno Sublimare la loro Bellezza esistenziale Poiché Incomprese Queste persone Dai veri dementi Degli animali Potrebbero Realisticamente Solamente la coscienza elevare E la realtà Stessa Poetizzare Il mio discorso Non fa una grinza Una piega E fa a tutti Compreso me Davvero molto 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 male E che c'entra Christopher Nolan Ora Interstellar Dura circa tre ore Suo marito Dura di più Complimenti Ed è costato Una cifra iperbolica Detto come va detto E dato come va dato Questo film commuove Solo quando Matthew McConaughey Va a trovare Sua figlia morente Ellen Burst Burst Dell'esorcista Vedete Potrei girare una scena Potrei girare una scema No no Voglio una donna vera Una scena così Semplicemente Col mio cellulare Senza la Warner Bros E i suoi miliardi E ho detto tutto Quindi Senza se E senza ma E senza si O senza no Nolan Andate tutti A prenderlo nel culo In modo abissale C'è una bella dormita Che ci aspetteranno Giornate Ancora opache Ancora Di vita in bianco e nero Ma sapete che vi dico Io quasi quasi Con la Nutella lì Me la pappo tutta Sì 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 Cari miei papponi Mi diceste di mangiare La pappina Invece La Nutella Io voglio pappare Abbemus pappo Moretti Le belle morette Robert De Nero Lenny Nero Strange Days Tenete duro Vi saluto come il grande Fonzi Ehi Grazie a tutti